Sempre in crawl, vai, via, uno, uno, due, hop, su, diamo rapido, forza, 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 all'altra parte, andiamo, via, uno, uno, due, pingo, su, va bene Vai score, tu scoreggia, vai, andiamo eh, su, uno, due, pingo, su, forza rapido, andiamo, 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 su, via, attacco, vado, hop, su Vai, dai, uno, due, hop, incrocia la, incrocia, vado, incrocio, vado, pingo, hop, su, diamo, rimbalzo uguale, fatti qua In allungo eh, pingo, vai, andiamo come, tu, uno, due, prima, hop, su, dai ragazzi, diamo, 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 uno, due, pingo qua, hop, su, va bene Vai, su, ben, su, va bene, damo, diamo, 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 via, su, uno, due, pingo, ah, fallo bene là Vai, via, su, stessi, su, diamo un attimo, forza, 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 vado, su, uno, due, stico qua, hop, va bene, recupero.